non lo fa anch'io no no ma ci stiamo ci sa che è già partita è già partita perché è cambiato? no dai io in cima no va bene in cima dai in cima no no va bene in cima dai ti hanno in culo l'altro no dai qui erano in mezzo e mi ricordo che cambiava insomma chi è che cambiava insomma Questa ci fa addormentare, io ci sono abbattuto ogni sette minuti, eh, porca puttana, questo non c'è la rendita, va benissimo, 90 è perfetto. No, ecco io vi voglio stare. E' buona E' buona Quella invece la giusta fatta Va bene, una volta che non c'è anche il motivo che uscire qua in questo Una notte Inizia, teniamo visto una ventasinata di una E' buona cosa si può fare no è un gliceo no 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 se sei è Mi sento un po' come se fosse l'orchestra Noi facciamola Cambiare il mio semplice No, vai c'è il film in cima è il problema Vado a cambiare sempre Vado a buttare tutti il pezzo peggio Sembra no Vado a cambiare Vado a cambiare Vedi come fa Vado a cambiare Deve entrare nella canzone Deve entrare nel pezzo Guarda come lo dà A fa il culo Mi fa convinto Quanti c'è l'esticeo? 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 Quanti c'è l'esticeo?